Il nostro appuntamento di oggi è dedicato al gioco e all'allegria. Il make-up è un gioco e l'allegria sono i colori. Oggi a Sara faremo un trucco luminoso soffermandoci sulle ciglia, giocando con i colori che i nostri mascara ci propongono. Dopo aver giocato con un eyeliner blu, usiamo il mascara nero, ma attenzione solo all'attaccatura della ciglia. Con il mascara nero ci siamo fermati solo all'attaccatura della ciglia, lasciando le punte libere, così da poter applicare il mascara viola. In questo modo siamo riusciti a dare colore alla ciglia, ma lasciando intensità nell'occhio con il mascara nero che abbiamo messo all'attaccatura della ciglia. E nella parte sotto dell'occhio, nella rima inferiore, dopo aver applicato una bella matitona blu, andiamo a finire colorando le ciglia inferiori dell'occhio di questo bellissimo blu cobalto. E con lo sguardo pieno di mare di Sara, vi salutiamo. Grazie a tutti.